O belli benvenuti in questo nuovo video, vi ricordo di lasciare like e commentare se volete essere salutati nel prossimo video Quindi io vi saluto e vi lascio direttamente al video Non sto sentendo la tua opinione Sto killando però T9 rotto Niente, sto a New York E' uno sotto dietro di te Ma quello è Peter Questo non l'ho, non lo curano niente Vieni qua 45 rotto Perziate bianco Morto Mi ripassi le bende bro Ma che faccio il peggior call del mondo 45 rotto era direttamente bianco E' morto uno, è morto uno, è morto uno No no dentro di me, dentro di me Non puoi brillare, non puoi brillare, non puoi brillare No mi fa finire veramente ZD Dai zitta Dammi il pompa Muoviti, muoviti, muoviti No no, non mi fa il pompa Muoviti, muoviti, muoviti Due da me, due da me No no no, mi frega un cazzo 140 No, non è mai vero No mi fermano altri Altri, altri, altri Ho boxato Arrivo, arrivo No no, non è vero, sto fuori, sto fuori Uitu, uitu, uitu Ma perchè deve non scommare a me quelli però Oddio 105 Ma ragazzi l'ho preso 108 L'altro di qua Apri 101 103 E vabbè quanto mi ha fatto con qualcosa No non sono morto Trutto No, c'è la bomba Oh vai via Vuole comprare le cose? Ma cosa vuole comprare? Ha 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 Stanno prendendo la cosa oh Oh! Ma come si permettono di permettersi? Vai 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 vai, sopra Fai fumetti ... Quello sopra il cos'è 1 1 muerto 1 muerto 1 muerto 1 muerto Eh ,e' s'ho da te È subito Hovno Non lo vuoto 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 Oh è snorso Non vè andato? Amato Non è macchina, no no 140 ha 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 dietro 105 1 1 no holy shit i'm not i crack i crack him anti white oh there's bad one dead ok one on me it's white it's white nice bro grazie alfa please please box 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 i i box i box oh what the fuck on you on you come on come on on you standing standing i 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